Ragazzi, buongiorno, benvenuti in questo nuovo video. Siamo al 23 ottobre e qui in Sicilia il caldo non molla, fa un caldo boia. Bene ragazzi, quello che vi voglio presentare oggi è un TPMS. Che cos'è il TPMS? Sono dei sensori che si applicano alle valvole delle nostre gomme e vanno a monitorare quella che è la pressione che c'è nello pneumatico, appunto. Quindi prima di iniziare ricordatevi di iscrivervi al canale, attivate la campanella delle notifiche, mettete un mi piace e un hype a questo video e niente, adesso andiamo a fare l'unboxing. Vi faccio vedere l'unboxing che ho già registrato e poi vi spiego un po' il funzionamento e vi faccio vedere anche l'installazione di come ho installato appunto nelle gomme i sensori. C'è un po' di casino oggi per strada e niente ragazzi, sigla e ci vediamo dopo. Bene ragazzi, ed eccoci qui all'unboxing del nostro TPMS, che non è altro che un sensore che ci consente di monitorare la pressione delle gomme. Perché è importante monitorare la pressione delle gomme? In primis la sicurezza, perché le gomme devono avere la giusta pressione per andare in strada in sicurezza. Seconda cosa, perché comunque, anche se comunque non è da sottovalutare, è che una giusta pressione delle gomme ci consente anche di avere un risparmio di carburante e anche un consumo più omogeneo appunto della gomma, cosa che non sapremmo se non abbiamo appunto un affarino del genere, a meno che non ci mettiamo ogni settimana ad andare lì a sentire la pressione delle gomme. Con questo qui non ci sarà bisogno perché avremo sempre tutto sotto controllo. Bene, andiamolo ad aprire e vediamo cosa c'è in confezione. Quindi abbiamo un librettino di istruzioni con dentro, se non sbaglio, anche la lingua italiana, il manuale operativo, un altro piccolo manuale, questo però in lingua inglese, con qualche foto dove ci spiega appunto come installarli. Poi un cavetto USB Type-C di tipo A, sì, perché questo qui comunque ha l'ingresso Type-C ed è per questo che ho preso proprio questo modello, perché la maggior parte erano con la micro USB e sinceramente è troppo antiquato ormai. Comunque potete usare anche il caricabatterie del cellulare per andarla a ricaricare, anche se la tenete fuori la macchina non ci sarà bisogno perché lui ha un pannellino solare integrato. Poi abbiamo un sacchettino con 4 dadi e una chiavetta. Questo serve appunto per assicurare i sensori allo pneumatico, alla valvolina. I sensori ve ne faccio vedere uno più nel dettaglio. Questo appunto, vedete, si tolgono i tappini dello pneumatico, quello dove si gonfiano, e si vanno a installare questi qui. Il dadino andrà messo prima e poi stretto in modo che questo non salti via. Anche se io nell'altra macchina ne ho uno, non l'ho stretto e comunque loro non si mollano di un millimetro. Come vedete qui c'è scritto RL, in questo caso questo è rear left, cioè il posteriore sinistro. Infatti in tutti vedete rear right, front left e front right, perciò non potete sbagliare su dove mettere appunto i sensori. Questo è il cuore, il cervello anzi del nostro misuratore di pressione. Questo qui tramite Bluetooth comunica con i sensori. I sensori all'interno ovviamente hanno una piccola batteria a bottone. Non vi preoccupate perché dura tantissimo. Poi qui vediamo che ha un pulsante di accensione, un pulsante menu, poi qui abbiamo un pannellino solare, ancora c'è la pellicola che dovrò andare a togliere quando lo andrò ad installare, un attacco, un quarto di pollice per un piccolo stativo magari di quella ventosa da mettere al vetro. Qui abbiamo la pellicolina e poi qui abbiamo un adesivo nel caso in cui volessimo andarlo ad incollare al cruscotto, cosa che io comunque non farò. Bene, pulsantino di accensione, andiamolo ad accendere e vediamo come si vede il display. Eccolo qui che si è acceso. Allora, come vedete qui abbiamo la scritta bar e gradi Celsius.
Se andiamo a schiacciare il pulsantino menu, lui passerà in Fahrenheit e in PSI. E così invece torniamo a Celsius e a bar, che è quello che ci interessa a noi perché sono le unità di misura che si usano qui da noi. Poi, cosa si vede? Questo che lampeggia è la pressione delle gomme. Al momento è a zero perché i sensori appunto sono qui, sono scollegati, perciò non c'è alcuna pressione. Questi di lato dove segna 29 in questo momento sono i gradi Celsius che sta misurando. Quando lo andrete a mettere nello pneumatico andrà a misurare la temperatura dei pneumatici, perché in base alla temperatura, se è più fredda, come per esempio in inverno, la pressione si abbasserà. Se in estate, che aumenta la temperatura, appunto la pressione aumenterà. Questa dovrebbe essere, se non mi sbaglio, la temperatura interna dell'abitacolo. Poi qui abbiamo l'indicatore di carica della batteria e basta. Quindi ragazzi, non ci resta che andare ad installare e vedere come funziona. Andiamo a vedere. Quindi adesso andiamo a montare i nostri sensori. In questo caso è la gomma lato guida, quindi andremo a mettere front left, cioè il anteriore sinistro, che è questo qui. Che è questo qui appunto, FL. Prima di tutto però andiamo ad aprire la bustina con i dadini, così andiamo a mettere il dadino antitaccheggio e antiperdita, ecco, antismarrimento. La sua chiavetta, eccola qui, mettiamola qui, tiriamo fuori uno dei 4 dadini. Adesso andiamo a rimuovere la valvolina, eccola qui. Mi dispiace aver tolto questi tappini che mi piacevano tantissimo, però o uno o l'altro. Un'alternativa che potrei valutare in futuro è quella di, invece di prendere questo tipo di sensori, ci sono quelli praticamente che la valvola sostituisce il sensore perciò è interno, quindi bisognerà smontare la gomma, cambiare la valvola e mettere quella col sensore integrato. Io ho trovato molto più semplice installare questi. Quindi andiamo a mettere il dadino antitaccheggio, mettiamolo fino in fondo, ok, e adesso andiamo a installare il nostro sensore. Ecco qui. Bene, adesso andiamo a portare il dadino antitaccheggio, risvidiamo per farlo arrivare fino al sensore, prendiamo la nostra chiavetta e la andiamo a stringere bene. Ecco qua, perfetto. Intanto andiamo a prendere il display e vediamo se lo rileva. Bene ragazzi, eccoci in macchina e qui abbiamo il display. Vi metto magari in modo da poterlo vedere che riflette. Ok, come vedete l'anteriore sinistra segna 2.6 bar e la temperatura è di 33 gradi. La temperatura dell'abitacolo qui all'interno della macchina al momento è di 32 gradi. Purtroppo siamo a ottobre, ma ancora martella alla grande il caldo. Va bene, questo è il primo sensore, perciò come vedete qui è in bar. Se volete vederlo in PSI schiacciate la M di menu ed ecco qui che passa in PSI, che sarebbero 38 PSI e 91 gradi Fahrenheit appunto, e 90 gradi Fahrenheit dentro l'abitacolo. Gli altri ancora segnano tutti 84, 84, 79, che sono i sensori che sono ancora nella scatola. Rischiacciamo, ritorniamo a bar e a gradi Celsius, ecco qui, 2.6 bar, 33 gradi la temperatura della gomma. Bene ragazzi, adesso vado a installare tutti gli altri e poi vediamo dove installarlo. Io intanto mi sono già sistemato qui questo piccolo supportino qui all'angolo, quindi lo andrò a mettere praticamente qui. Adesso sono contro luce, ecco, lo andrò a mettere qui così ce l'avrò, non dà fastidio alla visuale della strada e comunque ho sempre sott'occhio la pressione degli pneumatici. Va bene, andiamo a installare gli altri e ritorniamo qui con tutto installato e le conclusioni finali.
Bene amici, abbiamo montato già i 3 sensori, resta quest'ultimo sensore da montare, il front right, cioè l'anteriore destro. Non l'ho montato subito perché adesso devo spostare un attimo la macchina che è troppo vicino al muro, così lo andiamo a montare. Prima di montarlo però volevo dirvi che all'interno ogni sensore contiene una batteria a bottone con la classica batteria CR1632, per capirci. Questa chiavetta permette di poter andare a smontare il sensore, cioè ad aprirlo e far sì che appunto possiamo cambiare la batteria che c'è all'interno. Bene, andiamo a montare l'ultimo sensore e vediamo come funziona il tutto. Bene ragazzi, abbiamo installato tutti e 4 i sensori, ho posizionato sul suo stand la centralina ed ecco qui che ci segna tutti e 4 i sensori rilevati, tutti e 4 a 2.6 bar. Le mie gomme sono 265 75 16, anzi fatemi sapere qual è la pressione giusta perché non l'ho mai capito, io l'ho fatto, la lascio sempre 2.6 2.7. Non so se è corretta quando vado magari in sterrati là basso, però fatemi sapere qual è secondo voi la giusta pressione. E niente, poi vedete che ci sono i gradi. Ovviamente quelli qui hanno i gradi più alti perché sono esposti al sole, questi qua sono più in ombra. Bene, magari vi faccio qualche ripresa questa sera al buio, così potete apprezzare meglio il display, che devo dire che di giorno non si vede benissimo, si fa un po' fatica, bisogna regolarlo bene per avere la giusta inclinazione per poterlo vedere bene. Va bene ragazzi, vi metto una clip un attimo del display al buio e andiamo a tirare le conclusioni finali. E così è come si vede al buio, si legge abbastanza chiaro. Adesso nella ripresa sembra molto più luminoso, ma vi assicuro che è meno luminoso di quello che sembra e non dà assolutamente fastidio. Va bene ragazzi, eccoci qui di nuovo ritornati per le conclusioni finali. Ovviamente non sto qui a dirvi che vi straconsiglio di montare dei sensori, che è molto importante per la nostra sicurezza in primis, e dopo anche perché c'è un'ottimizzazione dei consumi, quindi risparmiate bei soldini sui consumi, e anche una usura omogenea dello pneumatico, quindi allungate la vita dei vostri pneumatici. Bene ragazzi, credo di avervi detto tutto. Spero che questo video vi sia piaciuto, che sia stato almeno di intrattenimento. Vi ricordo di iscrivervi al canale, attivate la campanella delle notifiche, mettete un mi piace a questo video, condividete e niente, ci vediamo presto per un prossimo video. Ciao raga! Well then baby have a taste, all the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change.